Le 24 ore della Passione di Nostro Signore Gesù Cristo Gesù è coronato di spine Gesù è presentato come Ecce Omo Gesù è condannato a morte Diciassettesima ora Dalle 9 alle 10 del mattino Preghiera di preparazione O Signor mio Gesù Cristo Prostrata alla Tua Divina Presenza Supplico l'amorosissimo Tuo Cuore Che voglia ammettermi alla dolorosa meditazione Delle 24 ore In cui per nostro amore Tanto volesti patire nel corpo adorabile E nell'anima Tua Santissima Fino alla morte di Croce Dè Dammi aiuto Grazia Amore Profonda compassione e intelligenza Dei Tuoi patimenti Mentre medito L'ora E per quelle che non posso meditare Ti offro la volontà che avrei di farle E intendo intenzionalmente meditarle In tutte le ore che sono costretta O ad applicarmi ai miei doveri O a dormire Accetta O misericordioso Signore La mia amorosa intenzione E fa che sia di profitto per me E per molti Come se effettivamente E santamente Eseguissi quanto desidererei praticare Intanto grazie Ti rendo Un mio Gesù Che per mezzo della preghiera Mi chiami all'unione con Te E per piacerti di più Prendo i Tuoi pensieri La Tua lingua Il Tuo cuore E con questo Intendo pregare Fondendomi tutta nella Tua volontà E nel Tuo amore Estendendo le braccia Per abbracciarti Poggio la mia testa Sul Tuo cuore Ed incomincio Gesù è coronato di spine Gesù è presentato come ecce uomo Gesù è condannato a morte Mio Gesù Amore infinito Più Ti guardo E più comprendo quanto soffri Già sei tutto lacerato Non c'è parte sana in Te I carnefici Inferociti nel vedere Che in tante pene Ti guardi con tanto amore E nel vedere che il Tuo sguardo amoroso Formando un dolce incanto Quasi come tante voci Prega e supplica più pene E nuove pene Non solo perché inumani Ma pur forzati dal Tuo amore Ti mettono in piedi Tu, non reggendoti Cadi di nuovo nel Tuo proprio sangue E questi, irritati Con calci e con spinte Ti fanno giungere al posto Dove Ti coroneranno di spine Gesù è coronato di spine Amor mio Se Tu non mi sorreggi Col Tuo sguardo di amore Io non posso continuare Vedendoti soffrire Già sento il brivido nelle ossa Il cuore mi batte Mi sento morire Gesù Gesù Aiutami Il mio amabile Gesù Mi dice Figlia mia Coraggio Non perdere nulla Di quanto ho sofferto Sì attenta Ai miei insegnamenti Io devo rifare l'uomo In tutto La colpa Gli ha tolto la corona E lo ha coronato Di obbrobri E di confusione Sicché innanzi alla mia maestà Non può comparire La colpa lo ha disonorato Facendogli perdere qualunque diritto Agli onori E dalla gloria Perciò Voglio essere coronato di spine Per rimettere sulla fronte dell'uomo La corona E restituirli tutti i diritti A qualunque onore e gloria Le mie spine Le mie spine saranno Innanzi al mio padre Riparazioni e voci di discolpa Per i tanti peccati di pensieri Specie di superbia E ad ogni mente creata Saranno voci e luce E di supplica Perché non mi offendano Perciò Tu unisciti a me E prega e ripara Insieme con me Coronato Gesù I tuoi nemici In crude liti Ti fanno sedere Ti mettono uno straccio di porpora Prendono la corona di spine E con furia infernale La mettono sul capo adorabile Poi a colpi di bastone Ti fanno penetrare le spine nella fronte Che parte ti pungono negli occhi Nelle orecchie Nel cranio E fin dietro la nuca Amor mio Che strazio Che pene inarrabili Quante morti crudeli subisci Già il sangue ti scorre sul volto In modo che non si vede che sangue Ma sotto quelle spine quel sangue Ti vede il tuo santissimo volto Raggiante di dolcezza Di pace E di amore Ed i carnefici Volendo finire la tragedia Ti mettono una canna in mano per scettro Ed incominciano le loro burle Ti salutano Re dei Giudei Ti battono la corona Ti danno schiaffi Che ti dicono Indovina Chi ti ha percosso E tu taci Che rispondi col riparare L'ambizione di chi aspira ai regni Alle dignità Agli onori E di coloro che Trovandosi in tali posti di autorità E non comportandosi bene Formano la rovina dei popoli E delle anime a loro affidate Ed i loro cattivi esempi Sono causa di spinta al male E di perdita di anime Con questa canna che stringi in mano Tu ripari tante opere buone Ma vuote di spirito interno E fatte anche con intenzioni cattive Negli insulti e nelle bende Tu ripari per quelli che mettono in ridicolo le cose più sante Screditandole E profanandole E ripari per quelli Che si bendano la vista dell'intelligenza Per non vedere la luce della verità Con questa tua benda Impetri per noi E ci siano tolte le bende delle passioni Delle ricchezze Dei piaceri Mio re Gesù I tuoi nemici continuano i loro insulti Il sangue che scorre dal tuo santissimo capo È tanto che Giungendoti fino alla bocca Impedisce di farmi sentire chiaramente La dolcissima voce E quindi Non posso fare ciò che fai tu Perciò vengo nelle tue braccia Voglio sostenere il tuo capo trafitto e addolorato Voglio mettere la testa Sotto queste spine Per sentire le loro punture Ma mentre dico ciò Il mio Gesù mi chiama col suo sguardo di amore Ed io corro Abbraccio il suo cuore E cerco di sostenere la sua testa Oh Come è bello stare con Gesù Anche in mezzo a mille tormenti E lui mi dice Figlia mia Queste spine Dicono che voglio essere costituito re di ogni cuore A me spetta ogni dominio Tu prendi queste spine E pungi il tuo cuore Fanne uscire tutto ciò Che a me non appartiene E lascia una spina Dentro il tuo cuore Come suggello che io Sono il tuo re E per impedire che nessun'altra cosa Entri in te Poi gira per tutti i cuori E Fungendoli Fanne uscire Tutti i fumi di superbia E il marciume che contengono E costituiscimi Re di tutti Amor mio Mi si stringe il cuore Nel lasciarti Perciò ti prego Di assordare le mie orecchie Con le tue spine Perché senta solo la tua voce Copri i miei occhi con le tue spine Per poter guardare te solo Riempi la mia bocca con le tue spine Perché la mia lingua resti muta A tutto ciò Che possa offenderti E sia libera per lodarti E benedirti in tutto O mio re Gesù Circondami di spine E queste spine Mi custodiscano Mi difendano Mi tengano tutta intenta in te Ed ora Voglio asciugarti il sangue E paciarti Perché vedo che i tuoi nemici Ti conducono da Pilato Il quale ti condannerà a morte Amor mio Aiutami a continuare La tua via dolorosa E benedicimi Gesù di nuovo Innanzi a Pilato Mi ho coronato Il povero mio cuore Perito dal tuo amore E trafitto dalle tue pene Non può vivere senza di te Perciò ti cerco E ti trovo di nuovo Innanzi a Pilato A quale spettacolo commovente I cieli inorridiscono I cieli inorridiscono E l'inferno trema di paura E di rabbia Vita del mio cuore Il mio sguardo Non può sostenere la tua vista Senza sentirmi morire Ma la forza rapitrice Del tuo amore Mi costringe a guardarti Per farmi ben comprendere Le tue pene Ed io Fra lacrime e sospiri Ti contemplo Mio Gesù Sei nudo Ti invece divesti Ti vedo vestito di sangue Le carni squarciate Le ossa denudate Il tuo volto santissimo Irriconoscibile Le spine infisse Nella tua santissima testa Ti giungono negli occhi Nel volto Ed io non vedo che sangue Che scorrendo fino a terra Forma un sanguigno ruscello Dietro i tuoi piedi Mio Gesù Non ti riconosco più Come sei ridotto Il tuo stato è giunto Agli eccessi più profondi Delle umiliazioni E degli spasimi Io non posso più sostenere La tua vista Si dolorosa Ti sento morire Vorrei strapparti Dalla presenza di Pilato Per chiuderti nel mio cuore Darti riposo Vorrei sanare le tue piaghe Col mio amore E col tuo sangue Vorrei allagare Tutto il mondo Per chiudervi tutte le anime E condurre a te Come conquista Delle tue pene E tu O paziente Gesù A stento par che mi guardi Attraverso le spine E mi dici Figlia mia Vieni fra queste mie braccia legate Poggia il tuo capo sul mio seno E vedrai dolori più intensi ed acerbi Perché quello che vedi Al di fuori della mia umanità Non è altro che lo sbocco Delle mie pene interne Fa attenzione ai palpiti Del mio cuore E sentirai che riparo Ingiustizie di chi comanda Le oppressioni dei poveri Degli innocenti Posposti ai rei La superbia di quelli che Per sostenere le dignità Le cariche Le ricchezze Non si curano di rompere Qualunque legge E di far male al prossimo Chiudendo gli occhi Alla luce della verità Con queste spine Voglio frantumare Lo spirito di superbia Delle loro signorie E coi fori Che formano nella mia testa Voglio farmi via Nelle loro menti Per riordinare in esse Tutte le cose Secondo la luce Della verità Con lo starmi Così umiliato Innanzi a questo Ingiusto giudice Voglio fare a tutti Comprendere Che la sola virtù È quella che costituisce L'uomo Re di se stesso E insegno a chi comanda Che la sola virtù Unita al retto sapere È sola degna e capace Di governare E di reggere gli altri Mentre tutte le altre dignità Senza la virtù Sono cose pericolose E da deplorarsi Figlia mia Fa eco alle mie riparazioni E segui a far attenzione Alle mie pene Amor mio Vedo che Pilato Nel vederti sì malamente ridotto Si sente rapprividire E tutto impressionato esclama Possibile tanta crudeltà In pecchi umani Non era questa la mia volontà Nel condannarlo alle battiture E volendo liberarti Dalle mani dei tuoi nemici Per poter trovare ragioni Più convenienti Tutto dimesso Distogliendo il suo sguardo Perché non può sostenere La tua vista troppo dolorosa Torna ad interrogarti Ma dimmi Che hai fatto La tua gente Mi ti ha dato nelle mani Dimmi Sei tu re? Qual è il tuo regno? Alle domande tempestose di Pilato Tu O mio Gesù Non rispondi e Racchiuso in te stesso Pensi a salvare la povera anima mia Posto di tante pene E Pilato Non vedendosi rispondere Soggiunge Non sai tu Che sta in mio potere Il liberarti O il condannarti Ma tu O amor mio Volendo fare splendere Nella mente di Pilato La luce della verità Rispondi Non avresti Nessun potere Su di me Se non ti venisse Dall'alto Però Quelli che mi hanno dato Nelle tue mani Hanno commesso Un peccato Più grave Del tuo Gesù è presentato Come ecce uomo Allora Pilato Mosso dalla dolcezza Della tua voce Irrisoluto come sta Col cuore in tempesta Credendo che i cuori dei giudei Fossero più pietosi Si decide di mostrarti Dalla loggia Sperando che essi Si muovessero a compassione Nel vederti si straziato E così Poterti liberare Addolorato Gesù Il cuore mi viene meno Nel vederti Seguir Pilato A stento Cammini E curvo Sotto quella Orribile Corona di spine Il sangue Segna i tuoi passi E Come esci fuori Senti la folla Tumultuante E ansiosa Aspetta la tua Condanna Pilato Imponendo silenzio Per richiamare L'attenzione di tutti E farsi da tutti Ascoltare Prende con ribrezzo I due lembi Della porpora Che ti copre Il petto E le spalle La solleva Per farti da tutti Vedere Come sei ridotto E ad alta voce Dice Ecce Omo Guardatelo Non ha più Figura di uomo Osservate le sue Piaghe Non più Si riconosce Se male Ha fatto Ha già sofferto Abbastanza Anzi Troppo Io son già Pentito D'averlo fatto Tanto soffrire Lasciamolo Perciò Libero Gesù Amor mio Lascia Che ti sostenga Perché vedo Che non reggendoti In piedi Sotto il peso Di tante pene Facilli Oh In questo momento Solenne Si decide La tua sorte Alle parole Di Pilato Si fa silenzio Profondo In cielo In terra E nell'inferno E poi Come in una Sola voce Sento il grido Di tutti Crocifiggilo Crocifiggilo A qualunque costo Lo vogliamo Morto Vita mia Gesù Vedo che Tremi Il grido Di morte Scende nel tuo cuore Ed in queste voci Scorgi la voce Del tuo caro padre Che dice Figlio mio Ti voglio morto E morto Crocifisso Ah Senti pure La tua mamma Che Sebbene Trafitta Desolata Fa eco Al tuo caro padre Figlio Ti voglio Morto Gli angeli I santi L'inferno Tutti Ad un'anime voce Gridano Crocifiggilo Crocifiggilo E che non c'è Anima Ti voglia Vivo E dai Ai Consommo Rossore Dolore Raccapriccio Anch'io Mi sento Costretta Da una forza Suprema A gridare Crocifiggilo Mio Gesù Perdonami Se io pure Misera Anima Peccatrice Ti voglio Morto Però ti prego Di far morire Me Insieme Con te E tuo Intanto Mio Straziato Gesù Mosso Dal mio Dolore Far che Mi dica Figlia Mia Stringiti Al mio Cuore E prendi Parte Alle mie Pene E dalle Mie Riparazioni Il momento È solenne Si deve Decidere O la mia Morte O la morte Di tutte Le creature In questo Momento Due correnti Si riversano Nel mio Cuore In una Vi sono le Anime Che Se mi Vogliono Morto E perché Vogliono Trovare In me La vita E così Con l'accettare Io Per loro La morte Vengono Sciolte Dalla Condanna Eterna E le Porte Del cielo Si schiudono Per riceverle Nell'altra Corrente Vi sono Quelle Che mi Vogliono Morto Per odio O per Conferma Della loro Condanna Ed il mio Cuore È lacerato E sente La morte Di ciascuna E le stesse Pene Dell'inferno Il mio Cuore Non regge A questi Dolori Acerbi Sento La morte Ad ogni Palpito Ad ogni Respiro E Vò Ripetendo Perché Tanto Sangue Sarà Sparso In vano Perché Le mie Pene Saranno Inutili E per tanti Oh Figlia Sorreggimi Che più Non ne posso Prendi Parte Alle mie Pene La tua Vita Sia una Continua Offerta Per salvare Le anime Per lenirmi Pene Si strazianti Cuore Mio Gesù Le tue Pene Sono Le mie E Faccio Ecco Alle Tue Riparazioni Ma vedo Che Pilato Rimane Sbalordito E si Affretta A dire Come Debbo Crocifiggere Il vostro Re Io Non Trovo Colpa In lui Per Condannarlo I Giudei Gridano Assordando L'aria Non Abbiamo Altro Re Che Cesare E Se Tu Non Lo Condanni Non Sei Amico Di Cesare Tolle Tolle Crocifiggilo Crocifiggilo Gesù Gesù Condannato A Morte Pilato Non Sapendo Più Che Fare Per Timore Di Essere Spodestato Si Si Portare Un Catino D'acqua E Lavandosi Le Mani Dice Io Sono Innocente Del Sangue Di Questo Giusto E Ti Condanna A Morte Ma I Giudei Gridano Il Suo Sangue Cada Su Di Noi E Sui Figli Nostri E Nel Vederti Condannato Vanno In Festa Battono Le Mani Fischiano Urlano Mentre Tu O Gesù Ripari Per Quelli Che Trovandosi In Alto Per Vano Timore E Per Non Perdere I Posti Rompono Le Leggi Più Sacre Non Curando La Ruina Dei Popoli Interi Favorendo Gli Empi E Condannando Gli Innocenti Ripari Anche Per Quelli Che Dopo La Colpa Istigano L'ira Divina A Punirli Ma Mentre Ciò Ripari Il Cuore Ti Sanguina Per Il Dolore Nel Vedere Il Popolo Da Te Letto Fulminato Dalla Maledizione Del Cielo Che Loro Stessi Con Piena Volontà Hanno Voluto Suggellandola Col Tuo Sangue Che Hanno Imprecato Il Cuore Ti Viene Meno Lasciami Che Lo Sostenga Fra Le Mie Mani Facendo Mie Le Tue Riparazioni Le Tue Bene Ma Il Tuo Amore Ti Spinge Più In Alto Ed Impaziente Già Cerchi La Croce Riflessioni E Pratiche Gesù Coronato Di spine È Trattato Da Red Burla E Sottoposto Ad Insulti E Pene Inaudite Ripara In Modo Speciale I Peccati Di Superbia E Noi Evitiamo I Sentimenti Di Orgoglio Attribuiamo A Dio Il Bene Che Facciamo Ci Stimiamo Inferiori Agli Altri La Nostra Mente È Sempre Vuota Da Altri Pensieri Per Poter Dar Luogo Alla Grazia Molte Volte Non Diamo Luogo Alla Grazia Vuol Tenere La Mente Ripiena D' Altri Pensieri Allora Non Essendo La Nostra Mente Tutta Piena Di Dio Siamo Noi Stessi Causa Che Il Demonio Ci Molesti E Quasi Quasi Noi Stessi Fomentiamo Le Tentazioni Sì Che Quando La Nostra Mente È Piena Di Dio Il Demonio Avvicinandosi A Noi Non Trovando Il Posto Dove Dirigere Le Sue Tentazioni Confuso Si Allontana Perché I Pensieri Santi Hanno Tanta Forza Contro Il Demonio Che Mentre Questi Si Fa Per Avvicinare Quelli Come Tante Spade Lo Feriscono E Lo Allontanano A Torto Quindi Ci Lamentiamo Quando La Nostra Mente È Molestata E Tentata Dal Nemico È La Nostra Poca Vigilanza Che Spinge Il Nemico Ad Assalirci Il Quale Sta Quasi Spiando Nella Nostra Mente Per Poter Trovare I Piccoli Vuoti E Darci L'Assalto Allora Invece Di Sollevare Gesù Coi Nostri Santi Pensieri E Togliergli Le spine Ingrati Gliele Calchiamo Sulla Testa E Gliele Facciamo Sentire Più Acerbamente Le Punture La Grazia Così Resta Frustrata E Non Può Svolgere Nella Nostra Mente Il Lavorio Delle Sante Ispirazioni Molte Volte Facciamo Peggio Ancora Mentre Sentiamo Il Peso Delle Tentazioni Invece Di Portarle A Gesù Facendone Un Fascio Per Farle Bruciare Dal Fuoco Del Su Amore Ci Impensieriamo Ci Rattristiamo Facciamo Calcoli Sulle Stesse Tentazioni Sicché Non Solo La Nostra Povera Mente Resta Occupata Dai Cattivi Pensieri Ma Anche Tutto Il Nostro Povero Essere Ne Resta Come Inzuppato Per Cui Ci Vorrebbe Quasi Un Miracolo Di Gesù Per Svincolarci E Gesù Attraverso Quelle Spine Ci Guarda E Chiamandoci Far Che Dica Ah Figlio Mio Sei Tu Stesso Che Non Vuoi Stare Stretto Con Me Se Tu Fossi Venuto Subito A Me Ti Ti Avrei Aiutato A Liberarti Dalle Molestie Che Il Nemico Ha Portato Nella Tua Mente E Non Mi Avresti Fatto Sospirare Tanto Il Tuo Ritorno Ho Cercato Un Aiuto Da Te Per Liberarmi Da Spine Così Pungenti In Vano Aspettai Perché Tu Te Ne Stavi Occupato Nel Lavorio Che Il Tuo Nemico Ti Aveva Dato Oh Quanto Saresti Meno Tentato Se Subito Venisti Nelle Mie Braccia Allora Il Nemico Temendo Non Te Ma Me Subito Ti Lascerebbe Mio Gesù Le Tue Spine Suggellino I Miei Pensieri E La Tua Mente Ed Impediscano Al Nemico Ogni Sorta Di Tentazione Quando Gesù Si Fa Sentire Nella Nostra Mente E Nel Nostro Cuore Corrispondiamo Alle Sue Ispirazioni O Le Mettiamo In Oblio Gesù È Trattato Da Red Burla E Noi Rispettiamo Tutte Le Cose Sante Usiamo Tutta Quella Riverenza Che Si Conviene Come Se Toccassimo Gesù Cristo Stesso Coronato Mio Gesù Facchio Senta Le Tue Spine Affinché Dalle Loro Punture Possa Comprendere Quanto Tu Soffri E Ti Costituisca Re Di Tutta Me Stessa Gesù Esposto Dalla Loggia È Condannato A Morte Da Quel Popolo Da Lui Tanto Amato E Benificato L'Amante Gesù Per Darci La Vita Accetta Per Noi La Morte E Noi Siamo Pronti Ad Accettare Qualunque Pena Perché Gesù Non Sia Offeso E Non Soffra La Nostra Pena Deve Essere Accettata Per Non Far Soffrire Gesù E Perché Gesù Nella Sua Umanità Soffrì Infinitamente Noi Dovendo Continuare La Sua Vita Sulla Terra Dobbiamo Contraccambiare Con Le Nostre Pene Le Pene Dell' Umanità Di Gesù Cristo Come Compatiamo Le Pene Che Gesù Soffre Nel Vedere Le Tante Anime Strappate Dal Suo Cuore Facciamo Nostre Le Sue Pene Per Rinfrancarlo Di Tutto Ciò Che Soffre I Giudei Lo Vogliono Crocifisso Per Far Che Egli Muoia Come Un Infame Il Suo Nome Venga Cancellato Dalla Faccia Della Terra E Noi Cerchiamo Che Gesù Viva Sulla Terra Coi Nostri Atti Coi Nostri Esempi Coi Nostri Passi Dobbiamo Mettere Un'impronta Divina Nel Mondo Per Far Che Gesù Venga Da Tutti Conosciuto E Col Nostro Operare La Sua Vita Abbia Un' Eco Divina Da Sentirsi Da Un Estremo All' Altro Del Mondo Siamo Pronti A Dar La Nostra Vita Per Far Che L'amato Gesù Sia Rinfrancato Di Tutte Le Offese Oppure Imitiamo I Giudei Popolo Tanto Favorito Quasi Assomiglianza Della Povera Anima Nostra Tanto Amata Da Gesù E Gridiamo Come Loro Crucifigatur Mio Condannato Gesù La Tua Condanna Sia La Mia E Accetto Per Amor Tuo E Per Consolarti Mi Reverserò Continuamente In Te Per Portarti Nei Cuori Di Tutte Le Creature Parti Conoscere Da Tutti E Dare La Tua Vita A Tutti Preghiera Di Ringraziamento Mio Amabile Gesù Tu Mi Hai Chiamata In Quest' Ora Della Tua Passione A Tenerti Compagnia Ed Io Son Venuta Mi Parve Di Vederti Angosciato E Dolente Fregare Riparare E Patire E Con Le Voci Le Più Tenere Ed Eloquenti Per Orare La Salvezza Delle Anime Ho Ho Cercato Di Seguirti In Tutto E Ora Dovendoti Lasciare Per Le Mie Solite Occupazioni Sento Il Dovere Di Dirti Un Grazie E Ti Ti Benedico Sì O Gesù Grazie Ti Ripeto Le Mille Mille Volte E Ti Lodo E Benedico Per Tutto Ciò Che Hai Fatto E Patito Per Me E Per Tutti Grazie E Ti Benedico Per Ogni Goccia Di Sangue Che Hai Versato Per Ogni Tuo Respiro Palpito Passo Parola Sguardo E Per Ogni Amarezza E Offesa Che Hai Sopportato Per Tutto O Mio Gesù Intendo Segnarti Con Un Grazie E Un Ti Benedico De O Gesù Fa Che Tutto Il Mio Essere Ti Mandi Un Flusso Continuo Di Ringraziamenti E Benedizioni In Modo Da Attirare Su Me E Su Tutti Il Flusso Delle Tue Grazie E Benedizioni De O Gesù Stringimi Al Tuo Cuore Con Le Tue Santissime Mani E Segna Tutte Le Particelle Del Mio Essere Col Tuo Ti Benedico Per Fare Che Da Me Altro Non Possa Uscire E Un Inno Continuo Verso Di Te Perciò Mi Lascio In Te Per Seguirti In Ciò Che Farai Anzi Opererai Tu Stesso Per Me Ed Io Fin D'ora Lascio I miei Pensieri In Te Per Difenderti Dai Tuoi Nemici Il Respiro Per Corteggio E Compagnia Il Palpito Per Dirti Sempre Ti Amo E Arrifarti Dell'amore Che Non Ti Danno Gli Altri Le Gocce Del Mio Sangue A Ripararti E Restituirti Gli Onori E La Stima E Ti Tolgono I Tuoi Nemici O Gli Insulti Sputi E Schiaffi Tutto Il Mio Essere Per Guardia Dolce Mio Amore Sebbene Debo Attendere Alle Mie Occupazioni Resto Nel Tuo Cuore Ho Paura D' Uscirne Tu Mi Terrai In Te Non È Vero I Nostri Palpiti Si Intenderanno A Vicenda E Si Confonderanno Insieme In Modo Da Darmi Vita Amore Stretta Unione Inseparabile Con Te Mio Gesù Se Vedi Che Sto Per Sfuggirti Il Tuo Palpito Si Acceleri Nel Mio Le Tue Mani Mi Stringano Più Forte Al Tuo Cuore I Tuoi Occhi Mi Guardino E Mi Gettino Saette Di Fuoco Affinché Io Sentendoti Mi Lasci Subito Tirare All'Unione Con Te De Mio Gesù Dammi Il bacio Del Divino Amore Abbracciami E Benedicimi Io Ti Bacio Nel Dolcissimo Tuo Cuore E Mi Resto In Te A Mi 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 danach Pron Mi Mi Grazie a tutti.